No, non ho dormito, non ho chiuso occhio al sorprendizio che stamattina mi dovevo vedere con te Madonna Elisabetta, non sai che c'è il nome della regina di Quilterra, che sei importante, capito Elisabetta? Senti una cosa, di che? Ma sei fedele? Si! Madonna, sei a vedere che ho trovato l'uomo della mia vita E' vero Ma com'hai detto che ti chiami? Fedele, voto l'ho già detto Scusi Madonna Elisabetta, ti devo chiedere una cosa, una cosa importante Si E' solo faccio un altro, però te lo chiedo lo stesso Elisabetta, mi vuoi sposare? Io? Chi? Ma... la busta paghe la fin? La busta paghe? Io te che la busta! La lettera! Ho freddo buono! Mi stai dicendo sì? Si! Si! Mi ha detto sì! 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 Mi ha detto sì!